I'm a Trump's the motherfucker Ragazzi Sii siamo bene la puntata C'ho detto Ragazzi Benvenuti alla nuova puntata di Facciamoci Sono qui con la punta Ciccio voglio parlarti di una cosa Su Ask Insinuano Che tu sia Gesù Andrà in paradiso all'inferno All'ol'ol'olà Io non faccio altro che scoparli Perché lo ripetono sempre Mai Riso così tanto Per una cazzata E' una minchia Una scemenza